Domandina. Secondo te meno male due parole e meno male una parola significano la stessa cosa? Hai detto no? Molto bene. Meno male una parola significa per fortuna. Meno male che oggi è l'ultimo giorno di lavoro. Per fortuna che oggi è l'ultimo giorno di lavoro. In questo caso invece abbiamo l'avverbio meno e il nome male. E guarda questa frase. Oggi sto meno male di ieri. Questa frase significa che oggi mi sento meglio di ieri. O ancora. Queste scarpe fanno meno male delle tue. Significa che queste scarpe mi provocano meno dolore delle tue.